27 euro di multa, un post sui social e una città che si divide. A Castelfranco Veneto il caso del papà sanzionato mentre trasportava il figlio di 6 anni seduto sul tubo della bicicletta è diventato un acceso dibattito, prima online e poi nelle piazze della città. L'uomo racconta di aver accompagnato il figlio alle piscine quando, poco prima di arrivare, è stato fermato dagli agenti della polizia locale. Secondo il codice della strada, infatti, i bambini possono essere trasportati in bicicletta soltanto utilizzando gli appositi seggiolini omologati. Da qui la multa di 27 euro. L'uomo ha quindi affidato il proprio sfogo ai social, pubblicando anche una fotografia degli agenti mentre compilavano il verbale. Allora, secondo lei è una misura eccessiva? Ma certo, alla fine io so che non ero né in piena regola col bambino, ma secondo me le priorità sono altre. Non sapevo di questa norma che mi vietava questo tipo di trasporto. Perché l'hanno multata secondo lei? Mi hanno multato perché io non mi sono fermato al loro alt, ma gli ho spiegato se io mi fermavo alle piscine, perché lì dovevo arrivare. In poche ore il post ha raccolto centinaia di commenti dividendo l'opinione pubblica tra chi ha parlato di eccesso di severità e chi invece ha ricordato l'importanza del rispetto delle regole a tutela della sicurezza dei bambini. Le polemiche hanno raggiunto un livello tale da spingere gli amministratori della pagina Facebook a rimuovere la pubblicazione. Nel frattempo è intervenuta anche la sindaca di Castelfranco Veneto, invitando tutti ad abbassare i toni e a riportare il confronto sul piano del rispetto reciproco e delle responsabilità. Questa è una deriva che trovo inaccettabile. Voglio che le discussioni vengano riportate nelle sedi opportune e voglio soprattutto, e qua ci tengo tantissimo, che rimanga il senso di rispetto delle persone. Secondo diversi cittadini, però, la vicenda non riguarda soltanto la multa. In molti hanno sottolineato che il bambino, pur indossando il caschetto, non avrebbe dovuto viaggiare seduto sul tubo della bicicletta e che durante il controllo il padre avrebbe inizialmente ignorato l'alt degli agenti, rendendo necessario il loro inseguimento. Orco, sei scappato, è un po' diversa. Che vuoi, sì, una multa, che vuoi, sì. Se sei scappato, sì. Io penso che ci siano delle regole della strada, codici della strada vanno rispettati. Stop. No, non è eccessiva, è una misura per un bambino sulla canna della bicicletta. No, non è eccessiva, è dai responsabili. La bicicletta è pericolosa.